Assaggio di gusto Effimera bellezza di un paesaggio dimenticato. Fra le vie del borgo suonano passate emozioni, dai tempi antichi nelle luci soffuse dei lampioni. La casa dal portone ribelle a lasciarne osservar, il cielo e le sue stelle, nel vuoto di un tetto ormai crollato, il trascorrere del tempo nel rimirar. L'eco delle mura accompagnano lo sventolio del saluto delle piante, invitante ad osservar. Arte e sapore di un tempo, sapori e arte. Luccichio di melodie a gustarne l'oblio di un tempo, che è ieri come oggi, viverne il momento. O viandante, o forestiero, lungo le rive del borgo, ascolta la parola del racconto di ogni suo mattone. Osserva, ogni spigolo modellato con cura. La natura, come l'amore, insegna. La vita è un assaggio di arte e sapori. Tra le vie di un borgo, oggi come ieri, di gusto e ricordi, di sapienza e sensi. Chiudi gli occhi, assaggia con gusto. Apri gli occhi, osserva con amore. Grazie. Grazie. Grazie.